Hi people, ben gente, qui è LordSpider che parla Siamo andiamo qui, esattamente, siamo di nuovo qua E su di perù, e andiamo, apriamo la porta E l'ultima volta stavamo lasciati qui Con il tizio che parla di noi terrestri Quindi pensavano che in primo luogo era proveniente dal Messico Ma che c'entra il Messico? Salve terrestri Di qua, grazie Usciamo da qui, grazie Quello ha fatto un bellissimo incidente Progetto kit? Ah Bello Abbiamo avuto un equipaggiamento così Alzo, ah, cazzo Ti vedi qua allora Carter, ho trovato da Silva È sulle frequenze AM Collegalo XCOM Qui è da Silva Se mi sentite Mi sentiranno anche loro Sono nella stazione radio Ho alcuni assi nella manica Ma non riuscirò a trattenerli a lungo Mi servirebbero dei rinforzi Se sta trasmettendo in chiaro Allora sapranno dove si trova Vedo già attività nemica Si muovono verso la stazione radio Avete sentito agenti Andiamo Signori Si va a salvare da Silva My friend Arrivo C'ho la domanda Sordi spontanea Dove cazzo è la stazione radio? Una gold No Qui non è Signori Non mi buggate Mi c'è una po' Grazie Dov'è la stazione radio? Presumo di qua allo stesso tempo No No Neanche qua Forse non ho visto bene qua Ah ecco Annaccia la miseria Bravi ragazzoli Bravi Sto stanno andando a tutti Di qua Da Silva Da Silva E' vicino Venite Raggiungiamo quella stazione Si signore Versa gli abbattuti Signori E' tempo di salvare da Silva Che fatti stia rientrando un sonnambulo Ho lasciato alcune sorprese per il ministro Una colpita o tuo ordine Le fanno calpare Felice di averti dalla nostra parte Che cazzo Via Via Teneteli sotto pressione Bene Bene Questa qui Perfetto La Silva mi serve un po' a messo maluccio però Non è che ti stai trasformando anche tu con un sonnambulo Carter Non credevo di rivederti Di rivederti Rivederti Basta Basta La Silva Cristo Cos'è successo qui? Dov'è il resto della tua squadra? E' tutta qui Dobbiamo parlare Finché ancora posso Farei meglio a venire Merda Sono giorni che mi danno la caccia Prepariamoci Navetta E quando c'è la navetta Tu sei Una specie di Predator Perciamolo si Ecco che arrivano Facciamogli assaggiare quelle bombe Meno male che mi sono tenuto da parte quelle bombe Caricati Allora Per esperienza Fammi prima un po' di questa cosa Perché se no qua Tu Bravo Sì tu Qua è fuori la torretta Grazie Sì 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 Allora Tre E la torretta è andata Ti ho appena aiutato idiota Eh amico Allora Mi serve aiuto Carter Aure tre Mi vicino arrivo Dai Dai Salvami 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 Allora Tu No No Rimettilo in piedi Maledizione Dai Mi serve una mano qui Mi sono debitore Dai Ti aiuto Grazie Ho queste granate Allora Non hai mai visto No Allora Stavo dicendo Esattamente La save va Ok Allora Allora Tanto famose fuori Questo qua dietro Ora Ho capito Altri mosti Però Ho anche degli idioti Però a mettersi sotto Mi lancio la granata Faccio fuori Te Teneteli sotto Presione Può Per Sì Fuori Fuori Mi Compro Io Cuesta E Per America Marca Muton Allora E direi In aria E tu Colpitelo duramente Bye Un buton ancora vivo Salve Schifoso Morice Fuck you Ok Però Prima La Silva Da Silva Dove sei? Will Felice Che tu ce l'abbia fatta Mi chiedevo Se sarebbe arrivato qualcuno Will Mi fa piacere Che abbiano mandato te Bene Quindi Sto laggando una miseria Lo so Mi ha fregato Will Non durerò a lungo Ma Faccio il possibile Cosa posso fare? Puoi fare un occhio nero A quei bastardi Per me E per la mia squadra Cos'è nella tua squadra? Dove sono le redmondo e Kimi? Morti Abbiamo raggiunto la torre Ma si è attivato un allarme Ci sono arrivati addosso Prima che potessimo reagire Potessimo Reagire Morti Hai fatto il possibile So che non avresti abbandonato nessuno È successo tempo fa Da allora ho continuato a fuggire Ho iniziato a cambiare Ma ho resistito Non so Quanto sia passato Che giorno è? Dimmi come raggiungere quella torre E noi penseremo al resto C'è un magazzino Dietro al supermarket Al supermarket Scendete nei sotterranei Le macchine hanno scavato un tunnel Che porta alla torre Alla torre Resta con me, Nico C'è altro che devo sapere Solo Fa attenzione Alla sotto, Carter Qualunque cosa stiano combinando nella torre Non ci vogliono lì E come hai incontrato l'infezione? Sai com'è iniziata l'infezione? No Almeno Non credo È come stare svegli Per una settimana Una settimana Riesco a malapena a pensare Lo sento È lì Che mi assale Ma non cederò Senza combattere Senza Combattere Troveremo una volta Dai Curarti, Nico Gli scienziati alla base Dai, Will Non mentirmi Non esiste una cura E non lascerò Che quel crocco Mi esamini Per cercarla Mi spiace, Nico È ora Già Immagino di sì Ascolta Non mi restano Molte munizioni Ma Posso ancora fare Qualche danno E allontanarli da voi Per un paio di minuti Mentre vi infiltrate Stai parlando di... Sì, Carter Sì Non mi arrenderò Per poi tradirvi O bruciarmi Al diavolo il sonno Sono un soldato E morirò Come tale Salverai molte persone Aiutandoci a trovare una cura Carter Non discutere Non discutere con me, Nico D'accordo Ma quando gli scienziati Troveranno la cura Dovranno darle il mio nome Ottima scelta Chiederò l'evacuazione Degli di attendere qualche minuto Quando vedete il distributore Avvisatemi Attiverò la mia ultima sorpresa Sarà uno spettacolo Uno spettacolo Barnes Da Silva va evacuato Allerta la base E avvisala di preparare la quarantena Per il suo arrivo Ho ricevuto, Carter Si prenderanno cura di lui Lo spero proprio Bene Io direi di finirla qui Ci vediamo in prossima puntata Sempre qui con voi Il loro spedio che parla E... È stupendo Bella a tutti Ciao ciao